Quanto costa una CNC economica nel 2019? Vale la pena comprarla? Funziona bene? Io sono Donatello Di Clemente e per i miei progetti ne ho acquistata una. Vi faccio vedere com'è andata. Nella scelta della macchina sono partito da una semplice considerazione, cioè dal fatto che il mio progetto più grande, quello che aveva l'area di lavoro più ampia, doveva garantire delle dimensioni di almeno 700 x 1000, quindi stiamo parlando di poco meno di un metro. Quindi mi sono indirizzato verso un prodotto che avesse le dimensioni, quello che più si avvicinava, di 1,5 m per 1 metro. Questo modello in particolare è un modello che si chiama Work B ed è il miglioramento di un altro modello precedente che si chiamava OX. Il progetto è interamente open source, quindi chiunque vuole con i disegni può costruire una CNC e venderla. Io ho preso solamente la parte meccanica dal sito cinese e il resto l'ho ordinato separatamente, quindi su eBay alcune parti le ho comprate direttamente nel negozio di elettronica vicino casa. Quando si acquista questa macchina si possono scegliere due tipi di trascinamento degli assi, a vite, come quella che ho scelto io, oppure a cinghia. Il problema della vite è che, essendo molto sottile, 8 mm per 1,5 m, tende ad oscillare soprattutto quando il carrello è agli estremi e la macchina va molto veloce, mentre con la cinghia si può andare a velocità maggiori ma è meno precisa, ovviamente per una questione di elasticità della cinghia. Andiamo a scoprire adesso l'hardware, cioè come ho configurato la macchina. Questa bestiolina offre due metodologie di montaggio, due configurazioni possibili per i profili longitudinali a supporto della tavola. I profili possono essere installati o in piedi oppure sdraiati. Queste due configurazioni hanno pro e contro. La prima, profili in piedi, sono più rigide, hanno un momento di inerzia maggiore rispetto all'asse del momento flettente, quindi in questa direzione flettono meno. La macchina è più rigida ma sono alti esattamente come questo profilo qui. Quindi arriviamo a 8 cm dalla base e abbiamo con una wasteboard, quindi un piano sacrificale di 15 mm, abbiamo una Z massima profondità lavorabile di 27 mm. Se invece andiamo a sdraiare il profilo in orizzontale, in realtà ce ne sono due, questo qui va sotto quello da 1,5 m, abbiamo 4 cm invece di 8, guadagniamo un altro po' e abbiamo un'altezza massima lavorabile di 47 mm. Io ho optato per un'altra soluzione completamente diversa, cioè ho preso i singoli profili 2 cm di spessore, li ho sdraiati da soli e ho guadagnato così questi 2 cm che mi hanno permesso di mettere una tavola che ricopre l'intera area interna al frame, su cui poi ho posizionato la mia wasteboard, cioè il piano sacrificale, che è questo, in maniera tale da poterlo togliere più facilmente. Altrimenti, se avessi utilizzato piano sacrificale direttamente installato sui profili longitudinali, avrei dovuto alzare la macchina, svitarla da sotto o inventarmi qualcos'altro. Così facendo ho un'altezza massima lavorabile di 55 mm, utilizzando una spoiler board di appoggio da 19 mm e una wasteboard di altre 19 mm. Quindi abbiamo flessibilità. Se tagliate solo pannelli di 2 cm vi conviene andare con la configurazione numero 1 molto rigida e non avete problemi. Io ho deciso di montare due motori originali, quindi piccolini, da 1,2 Nm, sull'asse Y. In questa maniera tutti e due contribuiscono allo spostamento dell'asse Y.
mentre gli altri assi vengono tutti guidati da un solo motore. Per questo motivo gli altri motori li ho presi leggermente più grandi e sono da 1,8 Nm. Qualcuno potrà dire, vabbè, ma alla fine l'asse Z serve solo per andare su e giù, non deve tagliare niente. In realtà il mandrino è una bella bestia, quindi è pesante, 5 kg. Questo è un mandrino raffreddato ad acqua da 1,5 kW. Ci sono alcune cose da fare quando si installa. Ad esempio, non è collegata la terra, la massa, chiamiamola come vogliamo, al jack, alla presa. Quindi noi dobbiamo smontare la presa e cercare in qualche modo di collegarla al suo interno, in maniera tale che noi poi possiamo condurre effettivamente la massa fino all'elettronica. Ecco, questa è la presa smontata. Potete vedere che non era collegato alcun cavo al quarto polo. Per questo ho praticamente saldato un piccolo pezzo di ferro, un piccolo pezzo di metallo, saldatura stagno, che va dal polo alla parte metallica della presa, quindi per dare una continuità elettrica alla massa. Con le viti poi la massa passa da qui a qui e a tutto il resto del mandrino. Per farvi vedere quanto è silenzioso, adesso l'accendo e lo proviamo, con il microfono della videocamera però, non questo. Dovrebbe aver raggiunto la velocità massima. Noi riusciamo a parlare, ascoltare conversazioni, sentire musica, qualunque cosa. Ovviamente il rumore lo farà quando andrà a tagliare, ma questo è normale. Per avere un termine di paragone accendo l'unica fresatrice che ho, che è questa qui, manuale. Un altro vantaggio che abbiamo nell'utilizzare il mandrino raffreddato ad acqua invece che ad aria è quello di poter lavorare anche a velocità più basse. Possiamo lavorare anche a 500 giri al minuto se la coppia ce lo permette. Con l'aria non è possibile, ha bisogno di una velocità di almeno 8000 giri al minuto, altrimenti non riesce a raffreddarsi e il motore brucia. L'elettromandrino arriva con una serie di accessori e con questo supporto, pesa 1 chilo, non ha fori, quindi bisognava comunque adattarlo. Avrei dovuto creare una placca, una piastra con dei fori per installarlo sul beam dell'asse Z. A me non piaceva l'idea di dare troppo sbraccio, troppo sbalzo all'elettromandrino e quindi causare con il peso e con le lavorazioni troppa torsione sull'asse X. Ad ogni modo io ho stampato dei supporti in plastica, in PLA per adesso, poi magari li rifarò in ABS. Il progetto lo potete trovare nei link in basso nella descrizione del video. La meccanica della WorkBee è tutta basata su un sistema di trascinamento di ruote in policarbonato molto dure su guide, slot AV, la nomenclatura esatta. Problemi di gioco non ce ne sono assolutamente, giusto per farvi vedere che cosa succede quando io cerco di contrastare la forza della macchina. Si sposta tutto il resto, ma non si fermano assolutamente i motori. Stiamo parlando dell'asse con i due motori piccoli. Dal punto di vista del cablaggio ho utilizzato i classici cingoli da CNC 30x10, cercando di far entrare tutto qui dentro, quindi anche i tubi dell'acqua di raffreddamento del mandrino, e cercando soprattutto di tenere lontana questa parte qui, che è il cavo dell'elettromandrino, che è quello che crea più rumore dal punto di vista del segnale, rispetto ai motori e al segnale dei fine corsa, che sono sicuramente quelli più sensibili al rumore.
Per quanto riguarda i fine corsa ho utilizzato un cavo audio stereo, uno di quelli che si utilizzano in pratica per le cuffie. Ha il vantaggio di avere una schermatura e quindi mi garantisce, dovrebbe garantirmi, che il rumore che viene generato all'esterno delle varie apparecchiature elettroniche venga catturato e quindi disperso attraverso la terra, la massa. Per comandare una CNC, per guidarla, alla lavorazione c'è bisogno di un software. Una volta scelto il software è quasi obbligata la scelta dell'hardware e viceversa. Nel mio caso utilizzavo Mach 3 già in precedenza, quindi ho deciso di continuare a utilizzare Mach 3 e ho comprato una scheda Mach 3. Accanto al centralino degli interruttori generali ho sistemato questo mini PC. È un piccolo PC fanless, quindi senza ventole, molto silenzioso, consuma pochissimo. È dotato di processore Atom X5, 4 GB di RAM, 64 GB di eMMC, l'equivalente di un hard disk. È dotato di wireless, viene venduto con Windows 10 Professional incluso. Nella parte posteriore del tavolo ho creato un vano in cui ho posizionato il serbatoio dell'acqua per il raffreddamento dell'elettromandrino e il controller dell'elettronica, che è stato inserito all'interno di un case per PC, di un vecchio PC. Quel case lì è molto interessante, per questo motivo adesso lo apriamo e vi faccio vedere come è fatto dentro. Questa è l'elettronica della macchina. Qui abbiamo l'alimentatore 24 volt per il controllo dei drivers, quindi sono gli alimentatori dei motori, e della scheda di controllo vera e propria. Da questa parte, adesso vi faccio vedere, ho inserito l'inverter. Tutti i cavi fuoriescono all'esterno tramite queste prese. In sostanza io ho separato le due parti, quella a 220 tutta da questa parte, quella a 24-12 tutta da quest'altra, sperando di ottenere una separazione sufficiente a garantire l'assenza di rumore o quantomeno la sua riduzione. Ho installato anche un filtro che adesso vi faccio vedere, quello lì. Quello è un filtro che si installa sull'alimentazione per non far tornare indietro il rumore dall'inverter. La scheda di controllo è una scheda USB ed è una scheda cinese di quelle economiche, NVUM. A una delle uscite della scheda di controllo ho collegato un relè a stato solido. Con questo relè riesco a comandare una presa a 220, quindi io dal software riesco tramite dei comandi ad accendere o spegnere ad esempio l'aspiratrucioli. Un'altra cosa interessante sono queste clip di nuclei di ferrite che vengono utilizzati per smorzare il rumore, sempre sui cavi dei segnali in entrata, cioè il cavo funge da antenna lungo tutto il suo percorso e quando arriva nei pin di input può trascinare tutto il rumore che ha pescato nel suo tragitto. Questi anellini tendono a smorzare queste frequenze indotte e quindi a restituire un segnale pulito agli ingressi. Bene, ora fin qui tutto bello. Passiamo adesso ai problemi che ho avuto nel montare e nell'assemblare questa macchina. I problemi che mi ha dato fondamentalmente sono due e tutti dovuti alla scarsa qualità di alcuni componenti, non tutti. I profili ad esempio sono molto buoni. Le viti, le 5x12, mi hanno dato diversi problemi e sono le più importanti, sono quelle con cui si fissano i profili. La sede è leggermente più grande del profilo esagonale della brugola e andando a stringere spesso spanava la sede. Il secondo invece è con uno dei nut block. I nut block sono quelli che si installano sui carrelli, quindi sono dei blocchetti, dei rettangolini di plastica
in Delrin, filettati, all'interno dei quali scorre la vite. Uno di questi non aveva la filettatura in asse e quando andavo a stringere mi bloccava la vite. Dicevamo prima che questa macchina può arrivare con due configurazioni differenti, la vite oppure la cinghia. Il problema della cinghia è che è leggermente elastica e quindi è meno precisa. Se si sta attenti al decimo possiamo avere qualche problema. Il problema invece della vite è che quando un asse è molto lungo, quindi supera il metro come in questo caso, quando si va veloci l'asse può oscillare. Adesso la accendo, modifico la velocità di avanzamento e vi faccio vedere qual è il problema. In questo momento la velocità è impostata a 2000 mm al minuto e sostanzialmente vediamo che non ci dà alcun problema. 2500. 3000 mm al minuto, 3 metri al minuto. 3500 mm al minuto. 4000 mm al minuto. E infine a 5000 mm al minuto. Questo è 5000 mm al minuto. Io direi che fino a 3000 non abbiamo problemi, a 2005 siamo tranquilli, a 2000 più che tranquilli. Questo è un file di prova stupidissimo, veramente uno scavo di qualche millimetro, ma è giusto per metterla in funzione. Per generare il file adatto alla lavorazione con Mach 3 bisogna semplicemente scegliere nella lista dei post processori Mach 3 1000, ovvero fresatrice, e siamo pronti per importare in Mach 3. Facciamo la home della macchina. Perfetto, adesso siamo pronti a muoverci nella zona di lavoro e dobbiamo fare lo zero del pezzo. Ora impostiamo lo zero pezzo. Lo zero pezzo significa che dobbiamo scegliere qual è il punto di partenza rispetto all'origine teorica del modello CAD. Per fare questo io posiziono a occhio X e Y e poi utilizzo uno script all'interno di Mach 3 per far rilevare automaticamente con questo sensore lo 0Z. Ops, toccato, sale su, si mette a riposo e mi dà tempo di togliere il sensore. Fatto lo zero pezzo, possiamo lanciare il programma. Essendo una prova non mi sono preoccupato molto della posizione della lavorazione sul pezzo che avevo e quindi è uscita una schifezza. Ad ogni modo si capisce come lavora. Anche dimensionalmente non è male, ho verificato con il calibro, quindi direi che ci siamo. Qualche altro piccolo problema ce l'ho avuto con dei fine corsa economici e in parte anche con il pulsante di emergenza, molto economico. Questo perché? Perché i contatti del fine corsa
e del pulsante di emergenza non sono pulitissimi, cioè il click non è esattamente un on e off, ma produce un rumore, una scintilla, quello che è, e fa tantissimi click ravvicinati. In questo consiste il contatto sporco. È un problema per la macchina, perché la macchina in realtà, per fare lo zero macchina, quindi home, come la stampante 3D, fa due movimenti, si aspetta due click. Uno quando torna indietro fa intervenire il fine corsa, poi riavanza lentamente finché il fine corsa non viene riportato in posizione di riposo e quindi di non intervento. Facendo rumore il fine corsa, quando andiamo al primo click, lui sente più click di seguito, la macchina lo interpreta come il secondo, in realtà si trova inchiodato con il fine corsa in intervento. A questo punto la macchina si ferma, noi dobbiamo disabilitare il fine corsa, riportarla davanti e reimpostare le sicurezze. Mi capita una volta su 10, è un fastidio. Io personalmente cambierò i fine corsa e investirò in dei limit switch, magari a induzione. Per quanto riguarda invece il pulsante di emergenza, il discorso è differente, adesso lo smontiamo e vi faccio vedere. Questo è il pulsante di emergenza smontato. Quello che vediamo qui in arancione è il collegamento normalmente chiuso, quello che avrei dovuto utilizzare a regola d'arte. Ho preparato un tester per verificare la continuità. Ora, andando semplicemente a toccare il pulsante, io praticamente ho un'interruzione del segnale, quindi basta sfiorarlo, passarci vicino con la gamba e la macchina si ferma. Per andare in fondo devo fare molta più corsa. Ecco qua, questa è la fine della corsa. Mentre per quanto riguarda il normalmente aperto, io ho che questo rumore all'inizio della corsa non c'è. Quando arrivo giù un po', ma nel frattempo ho fermato la macchina ed ero convinto di farlo perché ho premuto tutto il pulsante fino in fondo. Conclusioni. La macchina secondo me è una figata, funziona bene, non mi ha dato nessun problema in fase di avviamento, solo quei due problemi a cui ho accennato, quindi le viti e il nut block. Per il resto tolleranze eccezionali, affidabilità, davvero nessun problema. Stiamo parlando di una macchina economica. Il frame, compresi i 4 motori, quindi la meccanica, 600 compreso di spedizione e dogana. Elettromandrino e inverter 300 euro, quindi siamo a 900, tutto il resto 500-600. Bisogna metterci però dentro un computer e il monitor. Il monitor ce l'avevo, il computer l'ho comprato, quindi io ho speso sui 1.500. Il resto, quello che vedete, rientra nel costo che vi ho appena detto. Ne vale la pena? Dipende. Se siete degli hobbisti è un lusso. Secondo me l'acquirente ideale è un artigiano che non vuole più avere a che fare con i fornitori o comunque pagare un pezzo e aspettare per averlo, ma cominciare a farsi le cose in casa. Semmai il problema può essere lo spazio, ma può essere che ne valga la pena. Da abbinare magari una stampante 3D. Io l'artigiano del futuro me lo immagino così: CNC, stampante 3D, file al cliente per i pezzi di ricambio. Se avete qualche domanda scrivetemelo nei commenti. In fondo nella descrizione del video trovate qualche link sulle cose a cui ho accennato e se vi è piaciuto pollice in su, altrimenti non è un problema, ci si vede alla prossima. Ciao!